Litanie dell'umiltà Dal desiderio di essere preferito agli altri, liberatemi Gesù. Dal desiderio di essere consultato, liberatemi Gesù. Dal desiderio di essere approvato, liberatemi Gesù. Dal timore di essere umiliato, liberatemi Gesù. Dal timore di essere disprezzato, liberatemi Gesù. Dal timore di soffrire ripulse, liberatemi Gesù Dal timore di essere calunniato, liberatemi Gesù Dal timore di essere dimenticato, liberatemi Gesù Dal timore di essere preso in ridicolo, liberatemi Gesù Dal timore di essere ingiuriato, liberatemi Gesù Dal timore di essere sospettato, liberatemi Gesù che gli altri siano amati più di me, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, che gli altri siano stimati più di me, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, che gli altri possano crescere nell'opinione del mondo e che io possa diminuire, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, che gli altri possano essere impiegati o messo in disparte, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, che gli altri possano essere lodati ed io non curato, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, che gli altri possano essere preferiti a me in ogni cosa, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, che gli altri possano essere più santi di me, purché io divenga santo in quanto posso, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo, litania della pazienza, Gesù pazientissimo, esaudite le nostre suppliche, dallo spirito di impazienza, liberatemi Gesù, dallo spirito di irritazione, liberatemi Gesù, dallo spirito di turbamento, liberatemi Gesù, dallo spirito di intolleranza, liberatemi Gesù, dallo spirito di agitazione, liberatemi Gesù, dallo spirito di inquietudine, liberatemi Gesù, dallo spirito di vendetta, liberatemi Gesù, dallo spirito di rancore, liberatemi Gesù, dallo spirito di insofferenza, liberatemi Gesù, dallo spirito di contestazione, liberatemi Gesù, Dallo spirito di collera, liberatemi Gesù. Dallo spirito di sdegno, liberatemi Gesù. Dalla ripugnanza alla croce, liberatemi Gesù. Dall'agitazione dinanzi agli imprevisti, liberatemi Gesù. Dallo sdegno per i difetti altrui, liberatemi Gesù. Dallo scoraggiamento per i miei difetti, liberatemi Gesù. Dall'ansia e dalla fretta, liberatemi Gesù. Dal timore di subire patimenti, liberatemi Gesù. Dal timore della sofferenza fisica, liberatemi Gesù. Dal timore della sofferenza morale, liberatemi Gesù. Dal timore della sofferenza spirituale, liberatemi Gesù. Dal timore di essere abbandonato, liberatemi Gesù. Dal timore di essere tradito, liberatemi, Gesù. Dal timore della malattia, liberatemi, Gesù. Dal timore del martirio, liberatemi, Gesù. Di essere completamente crocifisso, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere contrariato e contestato, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere strapazzato e bistrattato, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere calpestato nell'onore, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere battuto e percorso a morte, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere contestato e rifiutato, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere prosposto a tutti, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere vilipeso e calognato, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di vedermi leso ingiustamente nei diritti, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere contraddetto e deriso, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere dimenticato da tutti, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere privato di ogni affetto, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di morire solo e dimenticato, Gesù, datemi la grazia di desiderarlo. Di essere oggetto di ogni obbrovio, purché conservi la grazia di desiderarlo. Litanie della dolcezza Gesù, mite e umile di cuore, esaudiscimi. Dallo spirito dell'ira, liberatemi, Gesù. Dallo spirito della collera, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di stegno, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di impazienza, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di insofferenza, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di intolleranza, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di contesa, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di superbia, liberatemi, Gesù. Dalla voglia di alzare la voce, liberatemi, Gesù. Dallo spirito di eccessivo rigore, liberatemi, Gesù. dallo spirito di asprezza, liberatemi Gesù, dallo zero disordinato, liberatemi Gesù, dallo spirito di inquietudine, liberatemi Gesù, dallo spirito di turbamento, liberatemi Gesù, dall'ansia e dalla fretta, liberatemi Gesù, un cuore buono, donatemi Gesù, un cuore misericordioso, donatemi Gesù, un cuore paziente, donatemi Gesù, un cuore amabile, donatemi Gesù, un cuore affabile, donatemi Gesù, un cuore mansueto, donatemi Gesù, un cuore mite, donatemi Gesù, un cuore clemente, donatemi Gesù, un cuore torrerante, donatemi Gesù, Un volto ilare e sorridente, donatemi Gesù. Un tratto accogliente e sereno, donatemi Gesù. Uno sguardo solare, donatemi Gesù. Un cuore comprensivo, donatemi Gesù. Un cuore pieno di amore, donatemi Gesù. Il dominio di me e delle mie passioni, concedetemi Gesù. La capacità di conquistare i cuori, concedetemi Gesù. Lo zelo per la salvezza delle anime, concedetemi Gesù. Di piangere per la perdita delle anime, concedetemi Gesù. Il dono di convertire i peccatori ostinati, concedetemi Gesù. Il dono di ricondurre le pecore perdute, concedetemi Gesù. Il dono di ritrovare le pecore smarrite, concedetemi Gesù. La capacità di conturre le anime forti alla perfezione, concedetemi Gesù. La pazienza e la capacità di attendere le anime tievite, concedetemi Gesù. La pazienza e la longanimità con le anime ribelli, concedetemi Gesù. La perseveranza e la pazienza con le anime mediocri e irrisolute, concedetemi Gesù. La pazienza e l'arte di curare le anime malate, concedetemi Gesù. Un grande spirito di discernimento, concedetemi Gesù.